invitiamo l'altro maestro silvano polidori eccolo qui autore di tanti tanti brani famosissimi lavorato con grandi artisti buonasera grazie benvenuto e questa è la seconda manifestazione che facciamo avete fatto dei grossi progressi per cui sono contento e mi ha fatto piacere tornare perché adesso è una cosa molto professionale andate avanti non mi fermate alla seconda niente io sono polidori sono anche il papà di quel ragazzo che ha cantato prima Alex l'applauso è anche per lei che ha forgiato questo nuovo talento che ora dei papà Colando Fiorino ha scritto l'inno della Roma che voi tutti conoscete Forza Roma Forza Rubi Forza Roma Forza Rubi Questa è l'ora di mostrare quanto valevo Forza Rubi Forza Roma Quanto è entrato in campo e sangue ci si enfoca Non c'avevo il cuore grosso Mezzo giallo e mezzo rosso Se vi meglio essermo in tanti e chi da sempre di più Roma Grazie Grazie